La nostra isola, progetto culturale ideato da Bruno Mancini, vi invita all'ascolto dei nostri video, un programma a cura di Roberta Panizza, con la collaborazione di Antonio Mencadini e Luciano Solla. Sigla di Nicola Pantalone. Bruno Mancini, ho colto il senso della tua assenza dall'acre odore di carta stampata. Nel vecchio rodeo di mitici emblemi tu, fionda e golia, sul collo del vinto catene preziose di pensieri. Fasciati da dubbi, contorti, snodati, strizzati, salvati, uscimmo. Era il 1961. Ne passa di tempo. Oggi il sole d'agosto non sboccia più semi nei sassi. Il mare d'agosto non gonfia più vele nel golfo. Manca l'addio nella mia mente non più plebea. D'agosto si muore solo. Bruno Mancini. E sono passate le tre. E sono passate. Ti manca l'attesa. Ricordo le notti. Resisti agli affetti. Più certa di me, rovisti. E a poco la luna seduta sul mare. Bruno Mancini. Ho poco tempo per essere la copia antica di me stesso. Oh, come bianca leggenda attesa da voce di grotta sommersa, tra chele ed aragosta insinuante, e danza d'alga incerta, e flussi di onda nebulosa. Mi punge una figura di uomo nudo col volto incastonato da denti spezzati e un cuore in mano. C'è ancora, se voglio, un goccio di pazienza. Allora, Bruno Mancini. Al dunque, anch'io mi affanno di domande, che sono il vento, e il capitano del mare e del vascello, che sono penna e sono carta, che sono. Io, come nessuno, già qui seduto da giorni immobili, che attende il cenno dalle labbra aperte, oltre il languore fisso nei tuoi sensi. Eri, non ieri, profumo, immensa siepe di coralli. Troppi e inutili ricordi per l'impossibile di una lontana primavera. Violento, un mio uragano, quasi a timore di tintinnii di vicine campane, schizza chicchi di grandine sui vetri. Staccasti un figlio dall'albero di melo, biondo di spore di speranze. Era l'anno del ferro e del fuoco per Napoli. Abele. Nenie e nine nanne tacquero per lui, matti boati di bombe. Ora, la bocca resa sottile dagli anni, dal male, inghiotte i suoni perché io non soffra. Alla forza di perderti rinasco maturo. Mi esco, mi alzo. E nel torpore mi spengo la luce. Allora, Bruno Mancini. Ecco che oggi s'avvicina il turno. Scoppiarono fulmini nel mare in tempesta e la garanza rosa vinse. Tu aprivi la bocca ed occhi di lupo affamato rompendo selciato e bottiglie. Giallo a Napoli, io c'ero, ilare. Adesso ci sono. Si stemperano blu oltre mare in verdi di sottoboschi, eccetera, eccetera. E ci guardiamo in faccia. Credi alla luna? Cerco l'inferno. Viaggi per nuvole? No, sul cadmio. Cavalli di suoni e di parole,
mucche di tinte e di colori. Vogliamo la terza sigaretta. Amen. Bitume. Canale 21, nuove notizie. Scusate l'interruzione. Sappiamo di essere antichi, sappiamo l'azzurro, sappiamo lo scacco, sappiamo il consiglio. Consulenze, quadri, parole, poesie. Chi più, chi meno. Allora, Bruno Mancini. T'ho pensato e mi sono vista nei tuoi occhi. Quell'immagine fissa che non può svanire, appiccicata come il più vecchio cappotto, uggiosa come il 7 novembre, decisa come un dito nell'occhio. Ho pensato a te e ti ho visto a palpebre chiuse, quasi visione sfumata che avrei potuto perdere, scapigliato in un mantello azzurro, fuggente su una nuvola bianca, amato come un bacio sul cuore. Ora ancora ho pensato a te e non ho smesso lacrime e risate. Io sono la viola cercata in un bosco. T'ho persa, come il ricordo di banchi di scuola, ricordo di legna bruciata, ricordo di treni, di navi, di calde coperte, ricordo di balli, di risse, di rossi d'Abruzzo, come i ricordi. Io sono corda di viola in un suono d'orchestra. Ho perso con te la mia chiave. Invano il pensiero spinge la porta serrata e non mi veste di luce, neppure la nuova follia, né intona una canzone il vento dei miei passi, o spargono dolcezze le fantasie di oblio. Io sono una viola pensiero che scuote passioni. E mentre fuori i passeri negli aghi dei pini, tra gocce salate a un soffio dall'alba, si inventano misteri, vi uccido. Io sono di mammole viola, la macchia e l'inchiostro. Con la pioggia di stelle che cade sui semi di viola appassita, spargendo profumi e magie, sono di nuovo nudo, ancora bagnato, ma già mi asciuga il sorriso di immaginarmi sognato. Così nel suo destino, così senza battiti di ciglia, ad un velo dal suo respiro, fra le sue dita, così, nella solitudine delle nostre ansie, io sono la viola cercata in un bosco. Io sono corda di viola in un suono d'orchestra. Io sono viola pensiero che scuote passioni. Io sono di mammole viola la macchia, l'inchiostro, di semi di viola appassita, profumi e magie. Io sono poeta. Io sono silenzio. Bruno Mancini. Nessuno ha infranto aloni con forti sospiri di gran cassa. Nessuno ha vinto tremori con sottili acuti di violini. Nessuno ha liberato solitudini con suoni d'orchestra, né prima né dopo l'eroica, né prima né dopo l'eroico in si bemolle maggiore. Allora, Bruno Mancini. Conosco una storia d'Ulisse con il naso bagnato di marmellata. Conosco una storia di Cristo, ai piedi calzava gambali. Conosco una storia di donna, nel petto portava un sorriso. Allora, Bruno Mancini. Nella foresta di alghe marine, boccaglio e maschera, furtivo, smuovo la tana della murena. È già matura la mia fobia. La piccola, occhi celesti, gote di rosso furente, inquieta, sotto un monte di gocce salate nella tana della murena. È già deciso il mio ritiro. Ma quando andremo a caccia di meduse? Dove? In cerca di tartufi a cogliere ciliegie e poi in giro in bicicletta al cinema all'aperto. La mia passione è pazza. Se fosse figlia, la chiamerei Viviana. Allora, Bruno Mancini. La mia ultima poesia. Non l'ho ancora scritta.
solo conosco il titolo. Rosalba. La rubrica I nostri video termina qui. Nella speranza che sia stata di vostro gradimento, vi diamo appuntamento alla prossima puntata. Se desiderate contattarci o inviarci vostro materiale, potete scriverci al seguente indirizzo mail: mgischia@gmail.com.